Giorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra Giorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti con le canzoni, con l'amore, con il cuore, con più donne e sempre meno suone Ma da oggi io ceserò di essere uomo di parte intendo essere solo il presidente della Repubblica di tutti gli italiani fratella a tutti nell'amore di patria e nell'aspirazione costante alla libertà e alla giustizia Onorevoli senatori, onorevoli deputati, signori delegati regionali Viva la Repubblica, viva l'Italia!